L'etica. Qui di seguito parleremo dell'amicizia, dei desideri, del piacere e della morte. Dice Epicuro: di tutti i beni che la saggezza ci porge, il più prezioso è l'amicizia. Epicuro, Massime Capitali, 27. Per una traduzione italiana di Epicuro si possono consultare le opere a cura della Righetti e Einaudi, Torino 1967. Ed è questa la chiave per capire la sua filosofia. Meglio una società che speri nell'amicizia che una che faccia affidamento sulla giustizia. Al riguardo il giardino, più che una scuola, era una base per missionari. Per Epicuro l'amicizia doveva trasmettersi da uomo a uomo, quasi per contagio, tipo catena di Sant'Antonio. Sostituiamo la parola amore con la parola amicizia e abbiamo in Epicuro un precursore di San Francesco. Se il messaggio non è stato mai recepito dalle masse, è perché l'amicizia è un valore privato e non è come la giustizia, che può essere un valido strumento ideologico per la conquista del potere. Ogni mattina l'amicizia fa il giro della terra per ridestare gli uomini, affinché si possano felicitare a vicenda. Epicuro, Sentenze Vaticane, 52. Questa immagine poetica di Epicuro ci dice tutto sul suo pensiero. Egli vede nell'amicizia un mezzo di comunicazione, un'ideologia che, pur essendo nata dall'utilità, finisce per identificarsi col piacere e diventare il fine ultimo della vita. La tesi epicurea è meno utopica di quanto si creda. Nel secolo scorso il sociologo tedesco Ferdinand Tönnies suddivise la comunità umana in due specie. Le prime basate sulla giustizia, Gesellschaft, e le seconde sull'amicizia, Gemeinschaft. Le comunità Gesellschaft sono di tipo orizzontale, tutti i cittadini hanno pari diritti di fronte alla legge. L'individuo non deve ricorrere a parentela o a raccomandazioni di amici per ottenere ciò di cui ha bisogno. Se il suo desiderio è legittimo, nessuno lo costringerà a strisciare davanti ad alcuno. Un ottimo esempio di Gesellschaft è l'Inghilterra. Sia la regina Elisabetta che l'ultimo degli sguatteri di Sò, pur occupando ruoli diversi, possono vantare gli stessi diritti di fronte alla legge. Le comunità Gemeinschaft invece sono piramidali. In esse tutti i rapporti sono regolati da amicizia. Si formano gruppi a carattere familiare, corporativo, politico, culturale e ogni clan è caratterizzato da un capo al vertice della piramide. E tra il vertice e la base una gerarchia intermedia, si va avanti a forza di raccomandazioni e parentela. Il Mezzogiorno d'Italia è il primo esempio di Gemeinschaft che mi viene in mente. Detta così, la Gemeinschaft sembra una società di tipo mafioso, da evitare come la peste. Esaminiamola invece con spirito epicureo e ricaviamone una morale. Chi vive in una comunità basata sull'amicizia capisce subito che se vuole sopravvivere deve cercare di farsi quanti più amici possibile e questo lo rende più socievole e più disponibile nei confronti del prossimo. Il cittadino invece della Gesellschaft, forte dei suoi diritti costituzionali, eviterà i contatti con le altre in breve tempo, diventerà un individuo estremamente civile e distaccato. Non dimentichiamoci, infine, che anche Platone nel Simposio faceva nascere l'amore dalla povertà e dall'arte di arrangiarsi. Nell'etica epicurea si tende sempre a raggiungere emozioni medie, un buon pasto ma senza esagerare, un rapporto amoroso, ma entro certi limiti. Secondo Epicuro, la troppa quiete è accidia. Scusate. La troppa quiete è accidia e l'esagerata attività è follia.
Epicuro, sentenza vaticana. 11. Ebbene, l'amicizia è per l'appunto un sentimento medio, a metà strada tra l'indifferenza e l'amore. Per Epicuro i desideri potevano essere di tre tipi: naturali e necessari, naturali e non necessari, non naturali e non necessari. Epicuro, massime capitali, 29. I piaceri naturali e necessari sono quelli che garantiscono la vita: mangiare, bere, dormire, coprirsi quando fa freddo. Sia chiaro però che stiamo parlando del mangiare quanto basta, del bere quanto si ha sete e dell'indossare un abito adatto alla stagione. Per esempio la pelliccia a Napoli non ci sembra ammissibile. I piaceri naturali e non necessari sono quelli che, pur gradevoli ai sensi, rappresentano il superfluo, come per esempio mangiare meglio, il bere meglio e via di seguito. Un buon piatto di pasta e fagioli è senz'altro un piacere naturale e non necessario. Se è possibile averlo senza troppo penare, ben venga, altrimenti grazie lo stesso. Così pure nel campo dell'arte o dei buoni sentimenti. Sentenza Epicuro. Si onori il bello e la virtù, e ogni altra cosa simile se recano piacere, se no, salutatemi tanto. Ateneo, Dipno Sofisti, 12 P 546 F. I desideri non naturali e non necessari sono quelli indotti dall'opinione. Prendiamo il caso di un Rolex d'oro. Sicuramente non è un bene necessario. Se ci piace possederlo è perché tutti lo considerano un oggetto di valore. Se provassimo sul serio un piacere a guardarlo, dovremmo entusiasmarci anche per un Rolex falso. Oggi l'umanità è più attirata dalla firma che non dalla qualità del prodotto, e la firma, bisogna ammetterlo, non è né naturale né necessaria. E con il sesso come la mettiamo? Per essere naturale, ma è anche necessario, cioè a prescindere dalla procreazione. Epicuro in proposito dei dubbi: se indulge ai piaceri di Venere e non violi le leggi e i buoni costumi, e non danneggi il tuo corpo dimagrendo e non vai in malora. Fa pure quello che vuoi, ma sappi che è estremamente difficile evitare tutti questi inconvenienti. Con Venere già molto se non ci ne metti nulla. Epicuro, sentenza vaticana 11. No, 51. Insomma, la regola dell'etica epicurea è elementare: i piaceri naturali necessari bisogna soddisfarli sempre, altrimenti ne va di mezzo alla sopravvivenza. Quelli non naturali non necessari mai, perché sono fonte di competizione. Quelli intermedi sono, dopo aver risposto a questa domanda: mi conviene o non mi conviene? Per sintetizzare quanto sopra, esponiamo alcune regole auree di Epicuro, una specie di manuale bon ton del giardino. Se vuoi fare ricco Pitocle, non è crescere negli averi, ma sfronda nei desideri. Facciamo gran conto della frugalità, non perché dobbiamo sempre vivere a stecchetto, ma per essere meno preoccupati. Sciogliamoci dal carcere delle affari e della politica. Meglio dormire senza paura su un ciocciolo di foglie che inquieta in un aureo letto. Stobbe, antologia, quinto 28. Nessun piacere è un male in sé, ma possono essere mali i mezzi per raggiungerlo, quando recano più turbamenti che gioia. Epicuro, massime capitali, 8. Non sciupare il bene che hai col desiderio di quello che non hai. Epicuro, sentenze vaticane 35. In merito al piacere, Epicuro era solito dire: il fine della vita è il piacere, ma non è il piacere dei dissoluti e dei gaudenti, come credono alcuni, ignoranti che non ci vogliono capire, bensì il non soffrire per quanto riguarda il corpo e il non turbarsi per quanto riguarda l'anima. Epicuro, epistola a Menecea, scusate.
131.